È in arrivo l'ennesimo fine settimana di maltempo e il turismo vede sempre più nero. Gli addetti ai lavori alla preoccupazione aggiungono l'amarezza. Ci siamo veramente sentiti abbandonati e noi in particolare, come molte altre strutture qui di Araba, la settimana scorsa è stata una settimana di vuoto completo, nel senso che non c'era nessun accesso, avevamo i clienti in casa che non potevano uscire, non potevano raggiungere gli aeroporti. Il problema delle strade è enorme perché siamo nel 2014, è impensabile che una località che è al centro del Dolomiti Super Ski non abbia la possibilità di mettere in sicurezza le proprie strade. Capiamo i passi, però noi veramente per 5-6 giorni siamo stati completamente isolati. Da Araba a Sappada la musica non cambia, mai vista una stagione tanto negativa. Un inverno così nel 51, ma nel 51 era altri tempi, non era l'economia che girava in questa maniera, turismo, perché adesso turismo manca la gente, cioè veramente impianti, slavine, cioè è un danno sicuramente enorme. Danni che prova a quantificare il presidente di ANEF Veneto, l'associazione che riunisce tutti gli impianti di risalita. Per quanto riguarda gli impianti di risalita stiamo segnando delle perdite importanti sull'anno scorso. Sicuramente il tempo ci sta aiutando e i tanti weekend di pioggia, di neve, più pioggia in pianura e neve in montagna hanno condizionato di molto gli arrivi e i passaggi sui nostri impianti. Siamo attorno oltre il 10% nel migliore dei casi e per arrivare anche al 20% sui casi peggiori di perdite. Solo sui passaggi mancati, ma poi ci sono i danni al sistema. Se il tempo facesse giudizio, basterà quel che resta dell'inverno per recuperare? No, assolutamente, l'unica cosa, il tempo ci permetterebbe di bloccare le perdite, ma quello che è stato perso è irrecuperabile a questo punto, perché oltre alla mancanza, al mancato guadagno dobbiamo aggiungere anche i tanti danni comunque che tutti quanti abbiamo subito, milioni di euro assolutamente.